Carichi per la Champions? Vinceremo il tricolore! Vinceremo! Vinceremo! Vinceremo il tricolore! Andiamo a Milano, andiamo a vincere! A vincere, ce lo auguriamo e insomma stiamo bloccando pure un po' di traffico, ma ci sta, magari finiamo questa tratta qui e proviamo a raggiungerli perché sembravano interessati e vediamo. Stavate dicendo qualcosa, un commento a volo? Ciao, secondo lei In Champions cosa succederà adesso? in Champions non è una partita semplice. Però il Napoli ce la può fare, non si rivedrà quanto visto al Maradona. Ce la può fare, non è una partita semplice, ce la giocheremo. Perfetto, facciamo passare, grazie mille, anzi no, chiamano per un intervento. Buonasera, state gasatissimi. Forza Napoli, forza Napoli! Me lo fate sentire un coro, un urlo, qualcosa? Forza Napoli! Forza Napoli. Napoli siamo noi! In Champions cosa vi aspettate? È quello che... Fiduciosi? Campionato. Sì? Sì. Allora, oltre il risultato, solo la maglia, solo la Però partita. dovete parlare di quello che succede al San Paolo, Lo abbiamo detto, abbiamo raccontato anche quello che è accaduto oggi, insomma un po' la situazione. Noi ci auguriamo in un unico abbraccio tutta la città, tutte le parti in gioco. Sei fiducioso, si può fare questa cosa o insomma forse è un po' compromesso? Insieme andiamo avanti, uniti. Pure perché il Napoli è sempre stato tutti insieme in Serie C, mi fa strano pensare che non lo sia adesso che sta sul tetto d'Italia e tra le migliori d'Europa. In Champions come la vedi? Sarà una partita molto difficile, ma rimaniamo fiduciosi, giochiamo come sappiamo giocare a calcio, come ci ha insegnato il nostro allenatore e vinceremo. Perfetto, buon rientro ragazzi, grazie mille. Insomma. Forza Quara, forza Georgia! Forza Georgia e forza Kvara, abbiamo anche visto questa famiglia georgiana, che insomma si è goduto il Napoli, Kvaratskhelia, non una prestazione proprio come dire al suo livello, però il problema è quello che dicevo anche durante la diretta, siamo così abituati a un livello massimo, a livelli stratosferici, che ci fa strano vedere quando questi ragazzi giocano in una maniera semplicemente normale e nonostante giochino in una maniera normale riescono anche a vincere su un campo comunque insidioso quale quello di Via del Mare per esempio in questo caso, portando a casa comunque 3 punti fondamentali, perché oggi come oggi l'unica cosa che serviva era la vittoria. Infatti ecco, nemmeno a farlo apposta vi garantisco che non avevo ancora letto, aprendo l'app di Calcio Napoli vedo le parole di Luciano Spalletti che dice: oggi contava il risultato per continuare a sperare in un sogno a portata di mano, quindi oggi come oggi contava solo e unicamente il risultato. Lo scorso anno avremmo potuto non vincere una partita così. Da Lecce mi porto dietro un'immagine e allora vediamo.